The weekend comes, my cycle hunts, ready to... Si sente male, ha problemi. Senta, siamo su una piccola barca, non è nemmeno grande. Trenta passeggeri e milioni di chilometri quadrati di acqua, di mare. Beh, se si rende conto, una piccola barca, trenta passeggeri e milioni di chilometri quadrati di mare. Cioè, rendo l'idea, una piccola barca, trenta passeggeri e milioni di chilometri quadrati di mare. E' chiaro, chiarissimo. E di chi? Un gabbiano proprio sopra me doveva cacare. Vabbè, succede, porta fortuna, non ti preoccupa. Tranquillo, porta fortuna.